in collaborazione con In questa puntata seguiamo la filiera del mais, dai campi prova dove vengono testate le sementi fino a una grande realtà della Lombardia dove ci troviamo, realtà che alleva bovini da latte e da carne. Quella che viene chiamata la piccola transumanza, oggi ci occuperemo di questo. Siamo andati in Appennino, alle pendici del Cimone, dove un gregge di pecore viene spostato dalle alte pendici fino a pascoli più verdi. Parleremo di questo e ne parleremo con dei pastori che fanno questo di attività e che comunque lasciano pecore e capre fino ad ottobre in questi pascoli. Siamo sul promontorio di Punta d'Erci, un'area protetta sulla costa abruzzese caratterizzata dall'ambiente dunale con la sua vegetazione tipica e con il suo delicato equilibrio ecosistemico. Qui nidifica anche il fratino. Poi in chiusura vi parleremo di un importante riconoscimento per l'Appennino bolognese, l'iscrizione della corona di Matilde nel registro dei paesaggi rurali storici. Meno quantità ma buona qualità è il ritratto dell'ultima campagna del mais che si avvia ormai alle battute finali, campagna sulle quali ha pesato tantissimo l'andamento climatico, grandinate, piogge intense e poi siccità e temperature altissime. Nelle 4 regioni particolari che sono la Lombardia, il Piemonte, l'Emilia Romagna e il Veneto, dove si coltiva l'85% dei 600.000 ettari di mais italiani. Ovviamente la situazione è a macchia di leopardo, in Emilia Romagna si stima un calo del 30-40%, noi siamo in Lombardia, la provincia è quella di Cremona, cercheremo di fare un pochino il quadro della situazione, però considerato che siamo in un campo prova nel corso di una giornata divulgativa, dimostrativa dell'azienda sementiera bolognese RV Venturoli per vedere quelle che sono le nuove varietà che saranno disponibili dalla prossima semina, quindi noi cercheremo di capire un pochino com'è andata e poi anche di vedere come si sta muovendo l'azienda sementiera, se queste nuove varietà potranno dare nuova linfa vitale alla coltivazione del mais che negli ultimi 10 anni ha perso tantissimo come ettari, però resta comunque la prima coltura italiana per ettari e per rese. Mirko Malossi, funzionario commerciale RV Venturoli. Allora, io ho detto che quest'anno la campagna del mais ha avuto qualche problematica, soprattutto in alcune zone. Voi che tenete un pochino sott'occhio, dopo seguiremo nel dettaglio in base agli ospiti di oggi alcune province particolari, ma un quadro generale come è andata? È stata un'estate difficile, soprattutto dal punto di vista della siccità. In certe zone, ma direi in particolare in tutta l'Italia, ha colpito molto quindi nelle zone sotto il Po, magari dove non c'è irrigazione se non quella di emergenza, le raccolte che stanno arrivando sia sul trinciato, i primi dati del trinciato e della granella, mostrano una perdita del 10-20% rispetto all'anno scorso, che era stata invece una grande annata per il mais. Per quanto riguarda le aree delle semine a mais, quest'anno sono aumentate rispetto al passato, sono diminuite? Quanto ha inciso anche il prezzo del mercato, che sappiamo insomma essere stato molto remunerativo? Esatto, infatti il prezzo della borsa del mais granella uso tecnico era più alto quest'anno, soprattutto già nel periodo delle semine, quindi molti agricoltori sono stati
invogliati a seminare mais, quindi si è visto mais anche in zone dove magari non si faceva più da anni, e come dicevamo prima ci sono dei cali di produzione che magari con altre colture come il sorgo invece avrebbero raggiunto comunque dei quantitativi più soddisfacenti. Ovviamente dove ci troviamo oggi, la provincia è quella di Cremona, Cicognolo è il comune, questa è area vocata a mais, di acqua ce n'è tantissima, qua si può anche vedere, viene irrigato per scorrimento. Esatto, a scorrimento, quindi qui sono piante che sono in una specie di paradiso, esatto, del mais, quindi non fa testo per avere un quadro generale, è importante però per voi perché qui avete scelto di posizionare quelli che sono i vostri campi prova, quindi sono i materiali nelle situazioni ideali. Esatto, qui c'è il nostro campo parcellare, oltre che i nostri campi diciamo a striscioni dove ci sono gli ibridi messi a confronto anche con altri ibridi, sempre qui vicino. In questo campo parcellare, oltre ad avere gli ibridi già a catalogo, le 3 novità che entreranno l'anno prossimo, ci sono anche degli altri ibridi in prova per l'inserimento, la valutazione per l'inserimento nel catalogo degli anni prossimi. Qual è il vostro indirizzo? Perché sappiamo che la maiscoltura in Italia ha perso tantissimi ettari, ci sono filiere per le quali il mais è fondamentale. Che cosa si cerca, che cosa si vuol dare al maiscoltore? Infatti ci stiamo specializzando, quindi possiamo dire che stiamo variando la scelta anche in funzione proprio delle caratteristiche specifiche dell'ibrido. Possiamo vedere in corso di valutazione per l'iscrizione a breve un mais vitreo, granella vitrea, quindi adatta sia all'alimentazione umana che anche a quella degli animali. Poi passiamo a degli ibridi che hanno un alto contenuto di beta-carotene, quindi per la produzione delle uova o anche per l'alimentazione zootecnica, dove le famose uova gialle per la pasta, esatto, che amiamo tanto, che le asdore è un altro DOP esatto, che possiamo è un altro aggiungere, DOP che introduciamo noi oggi, così. E poi passiamo a degli ibridi con basso contenuto di acido linoleico nella granella, quindi vanno molto bene per l'alimentazione dei suini. Ecco, quindi una specializzazione sempre più spinta. Spinta per poi passare agli ibridi da trinciato, dove insieme a Spartaco, che è già una conferma da qualche anno, inseriamo dei nuovi ibridi a ciclo lungo, cioè tardivo, e con molta fogliosità adatta al trinciato. Adesso entriamo un pochino nel dettaglio delle aree per capire com'è andata la produzione, la coltivazione del mais quest'anno. Giuseppe Barbieri segue le aree di Cremona e Bergamo, esatto, quindi dove di mais se ne semina tantissimo. C'è tutto mais. C'è tutto mais. In pratica. Quest'anno com'è andata? Siccità anche da voi, eventi estremi? Assolutamente, è andata molto bene. La siccità è stata eliminata con l'irrigazione, quindi i mais sono risultati di buona qualità, di buona quantità, e quindi la soddisfazione è ai massimi livelli. Ecco, Naturalmente Cremona e Bergamo sono inondate dall'acqua, quindi è sufficiente utilizzarla. Ma avete già cominciato sì, con la trebbiatura? Che punto siete? No, hanno cominciato con la trinciatura, sì, stanno proseguendo con la raccolta del pastone integrale. I risultati sono molto buoni, quindi produzioni elevate, qualità molto buona, un'ottima annata. Il report della situazione per le province di Mantova e Brescia invece ce lo fa Massimo Premi. Allora, 2 province in cui la maiscoltura è molto diffusa, gli ettari sono migliaia. Come è andata quest'anno? Ma quest'anno, in confronto al 2020, è andata un po' peggio, nel senso che le rese sono leggermente inferiori, sia per il trinciato e per la granella. Vedremo a giorni come si sta comportando, come andranno le cose. Ecco. Ma voi avete avuto anche eventi estremi? Sul bresciano parecchi eventi estremi, grandi evento ha fatto del bel danno. Dal punto di vista della sanità, delle piante e del prodotto? Sanità abbastanza bene. Meno diabrotica come insetto pauperante sia l'apparato radicale che l'apparato fogliare e riproduttivo, la spiga in questo caso. Tossine, da quello che so e che sento, dalle prime trebbiature dei precoci siamo abbastanza nei limiti. Noi ci siamo posizionati vicino a una delle novità che saranno in catalogo, nel catalogo di Revo Venturoli dall'anno prossimo. Caratteristiche, lei se l'è guardata bene? Io guardi, volevo dire questo, che con Venturoli stiamo cavalcando degli ottimi cavalli
e l'azienda sta proponendo e diciamo tirando fuori, se si può esprimere così, tirando fuori delle varietà degli ibridi molto interessanti, sia dal punto di vista del trinciato e della granella. Questo abbiamo un platone che diciamo è una bella pianta sana, si vede ancora oggi che è al 3 di settembre, il suo stay green, la tenuta del verde praticamente, e anche una bella spiga, ben fecondata, a parte gli stress di irrigazione di quest'anno. Abbiamo 16 file, ma molto interessante. Vedete anche l'investimento che è molto fitto, siamo a 17 cm questo ibrido. Quindi questa potrebbe essere una varietà, un ibrido sarà una interessante varietà per l'anno assieme prossimo. al nostro Spartaco, i due tiracarro per la nostra vendita degli ibridi di mais, sia Manto che Cremona. A portarci in Emilia Romagna, nella parte occidentale della regione, però anche nel basso milanese, è Stefano Saccò, che segue le aree di Reggio, Parma e Piacenza per l'Emilia Romagna e poi appunto il basso milanese. Sono due aree assimilabili per la coltivazione del mais o sono diverse l'una dall'altra? Ma diciamo che sono un po' diverse, anche perché storicamente la zona dell'Emilia Romagna ha una storicità anche un po' più sulle orticole, e invece il lodigiano, il milanese, è più dedicato a mais, quasi monocultura, quindi si differenziano parecchio, però anche nell'Alta Emilia appunto una storicità di mais dovuta anche un po' alle produzioni di granella per la zootecnia e per i biogasi, insomma ci sono. Ecco. E la stagione quest'anno com'è andata? Ma la stagione ha avuto appunto dei problemi date dal clima fondamentalmente, però insomma si è risolto con delle irrigazioni di soccorso nelle zone dell'Emilia dove non sempre l'acqua è disponibile sempre o c'è la volontà di irrigare, mentre nella parte diciamo lombarda ci sono ormai tranquillamente tutti i metodi di irrigazione per poter svangare i problemi appunto dati dal clima. Le prime trinciature sono già ben avanti, con buoni risultati, e quindi insomma la stagione sta procedendo. Ci sono stati tanti problemi ma con buoni risultati. Con buoni risultati, esatto. Ecco, quindi era partita non proprio benissimo, però comunque adesso sta un po' recuperando. Esatto. Ma qual è il mais perfetto? Il mais perfetto. Domanda da 100 milioni. Il mais perfetto non c'è, comunque un buon mais insomma deve avere delle caratteristiche che garantiscono all'agricoltore, che ormai è diventato un imprenditore che deve guardare tutto, che lo faccia rischiare il meno possibile e che si adatta all'ambiente di coltivazione, che questo è fondamentale. Che in Italia sono tantissimi, se non tantissimi. infiniti. Cambiano di provincia, di comune in comune. Chiudiamo il nostro giro delle aree a coltivazione importante di mais con il Veneto, in particolare con la provincia di Padova, la bassa provincia di Padova, perché qua andiamo in aree molto precise, con Mirko Canova che è un rivenditore, quindi un commerciante. Allora, abbiamo sentito zone vocate, super vocate della Lombardia, è andato tutto benissimo. In Emilia Romagna già un pochino più sofferto perché si fa irrigazione di soccorso. Dalle vostre parti? Dalle nostre parti dobbiamo considerare che l'irrigazione viene fatta mediamente sul 10% massimo della superficie, sempre irrigazioni di soccorso, per cui le varietà si devono adattare il più possibile alle condizioni pedoclimatiche e a ciò e alla pioggia che noi abbiamo durante il periodo estivo, primaverile estivo. E direi che i materiali che abbiamo consegnato quest'anno qua hanno tenuto benissimo e io penso che a livello produttivo ci sarà una buona soddisfazione da quel punto di vista lì. Nella sua zona il mais è soprattutto da trinciato o da granella? No, siamo per la maggior parte a granella, per cui va tutto quanto dal commerciante, anche se abbiamo dei digestori in zona che fanno parecchia espropriazione di trinciato e sul trinciato alcune
3 delle nostre varietà del catalogo fanno dei buonissimi risultati. Adesso una breve pausa, poi il nostro viaggio continua perché, come vi ho detto, seguiamo la filiera, quindi ci spostiamo e andiamo a vedere una stalla. A dopo.